Investire sulla promozione delle tipicità e la bottega del parco è un passo fatto verso questo obiettivo. Il parco in oggetto è quello del Delta del Po, che a Rosolina ha inaugurato il primo corner situato a Palazzo dei Congressi in Piazzale Europa. Il territorio del Delta è un territorio da scoprire e lo sono anche molti dei prodotti peculiari che spesso non sono conosciuti e sono prodotti di elevatissima qualità. Parliamo della cozza DOP di Scardovari, del radicchio di Rosolina, del miele. Senza dimenticare poi altri prodotti importantissimi come il riso, il pane e tantissime specialità gastronomiche che vengono prodotte e vengono promosse dai tanti esercizi, dai tanti ristoranti che offrono queste specialità ai turisti e a coloro che vengono a visitare il nostro territorio. A presentare il progetto anche il commissario straordinario del parco, Mauro Viti, che illustra come questo sia un progetto aperto a tutti i parchi del Veneto. Uno degli elementi qualificanti dei parchi sono le produzioni tipiche locali. Questo vale per il Delta del Po, che ne ha parecchie. Se pensiamo sia il mondo della pesca che il mondo dell'agricoltura, qui produce delle eccellenze notevoli. È normale, secondo me, che un parco si metta alla testa nella promozione di questi prodotti, perché di fatto sta promuovendo il proprio territorio. La speranza è che in questa bottega arrivino i prodotti anche degli altri parchi regionali, in maniera da averne una in ogni parco regionale con i prodotti dei 5 parchi. Sarebbe il massimo. Intanto si parte dalla costa e da Rosolina, che quest'anno si fregia anche della bandiera blu. È un'iniziativa che dà così sollievo a tutta la realtà del Parco del Delta e proprio le due iniziative devono viaggiare a braccetto, proprio appaiate e parallele, perché fare sinergia con tutto il territorio, come sempre si dice, l'unione fa la forza, quindi noi ci crediamo in questa iniziativa che deve essere di tutto il territorio del Parco del Delta. E intanto la stagione turistica sembra promettere bene. Le sensazioni sono buone, la stagione ci sta dando una mano quest'anno al contrario dell'anno scorso, quindi siamo fiduciosi proprio perché ci crediamo noi come amministrazione e anche gli operatori che hanno investito su quella che è la propria attività e i risultati si stanno vedendo nonostante che la crisi purtroppo si prolunga, però noi stiamo investendo e abbiamo proprio così la voglia di far crescere ancora il nostro territorio.